Nell'ultimo capitolo abbiamo descritto come la parola e la grazia di Baba curano molte malattie incurabili. Ora, descriviamo come Baba ha benedetto il signor Ratanji Wadia e Baba gli dasce a vivere ottenuto rs. 3-1-4-0 prima. Per favori spiegate cosa intendeva Baba con questa osservazione. Das Ganu. Non sono me. Andato a Shirdi prima. E come potre dargli la somma a sue si riferiva Baba? Uddharan cenne. Onch per das Ganu era un enigma e si penso a lungo. Qualche tempo dopo. Gli. Venne in mente che Ratanji aveva ricevuto alcuni giorni prima un santo maometano, di nome Mauli Sahib, poi gli died ori. Pose la mano sulla sua testa e lo benedis dicendo che Allah Dio avrebbe soddisfatto il desiderio del suo cuore. Poi, dopo aver preso congedo da Baba, Ratanji tornò a Nanded e raccontò a Das Ganu tutto ciò che era accaduto a Shirdi. Das che lì tutto era andato bene. Che aveva ottenuto il darshan e la benedizione di Baba con prasad. Ma c'era una cosa che non riusciva a capire. Proprio come il kirtan. Canta la gloria del signo. Senza amor o devozione. Il canto senza accompagnamenti ritmici. Il bramino senza il filo sacro. L'abilità in tutte le arti senza il buon senso. Il pellegrinaggio senza ma si sedet ai piedi di Baba e died il saldo della dakshina. Richiesta. Spiego. Completamente a Baba il motivo per cui era venuto a cercare il suo aiuto e prego che Baba lo benedicesse con un figlio. Baba si commosse e gli das di non preoccuparsi e che da quel momento in poi ai suoi brutti giorni sarebbero finiti. Mauli Sahib santo il pentimento e gli ornamenti senza collana sono futili e inutili, così come lo è un capofamiglia senza problemi. Ratanji rimaginava sempre su questo argomento e diceva nella sua mente: Dio sarebbe me lieto di concedermi un figlio? Lui, quindi, sembrava capo e non apprezzava il cibo. Giorno e notte era tormentato dall'ansia, pensando se me sarebbe stato benedetto con un figlio. Aveva una grande stima per Das Ganu Maharaj. Lo vide e gli aprì il suo cuore. Das Ganu gli consigliò di andare a Shirdi. Prenda il darshan di Baba. Cadere ai suoi piedi e cercare la sua benedizione e pregare per un problema. A Ratanji le dia piac, e decise di andare a Shirdi. Dopo alcuni giorni andò da Shirdi. Prise il darshan di Baba e cade ai suoi piedi. Poi apprendo un cesto. Tiro fuori una bellissima ghirlanda di fiori e la pose attorno al collo di Baba e gli offrì un cesto di frutta. Con riverenza poi si sedette vicino a Baba e lo pregò dicendo: Molte persone che si trovano in situazioni difficili vengono a te e tu le sollevi immediatamente. Udendo questo, ho cercato con ansia ai tuoi piedi. Ti prego, non deludermi. Sai, Baba, allora, gli chiese una dakshina di rs. 5. Che Ratanji intendeva dare, ma aggiunse che aveva già ricevuto rs. 3-1-4-0 tarankan da lui e che dovrebbe pagare solo il saldo. Sentendo ciò, Ratanji rimase piuttosto perplesso. Non riusciva a capire cosa volesse dire Baba. Quella era la prima volta. Lo penso. Era venuto a Shirdi e come era potuto succedere. Baba das che in precedenza aveva ottenuto rs. 3-1-4-0 da lui? Non riusciva a risolvere l'enigma. Veniamo ora alla storia principale di questo capitolo. E Nanded.
Nello Stato. Di Nizam. Viveva un imprenditore e commerciante di mulini parsi. Di nome Ratanji. Shapurji Wadia. Aveva accumulato una grande quantità di denaro e aveva acquisito campi e terre. Possedeva bestiame, cavalli e mezzi di trasporto ed era molto prospero. In tutta l'apparenza esteriore sembrava molto felice e contento. Ma interiormente non era così. Le dispensazioni provvidenziali e tale che nessuno in questo mondo è completamente felice. E il ricco Ratanji non ha fatto eccezione. Era liberal e caritatevole. Donava cibo e vestiti ai poveri e aiutava tutti in vari modi. La gente lo considerava un uomo buono e felice. Ma Ratanji si considerava infelice. Poiché per molto tempo non aveva avuto figli né macchine. Femmine, se ascolti quotidianamente la lila story di sai, lo vedrai sempre. Giorno e notte lo ricorderai nella tua mente. Quando assimili sai in questo modo, la tua mente perderà la sua volubilità e, se continui in questo modo, sarà finalmente immersa nella pura coscienza. Dakshina. Ratanji di Nanded. Wadia Nanded. Racconto loro veri storie di Devya e di azione. Che alla fine li conducero alla vera religione. Il suo scopo potrebbe essere che le persone vivano felici in questo mondo, ma dovrebbero essere sempre cute e raggiungere lo scopo della loro vita. Vela dia. Realizzazione personale. Otteniamo il corpo umano come risultato di meriti del nascite passato ed è utile che, con il suo aiuto, otteniamo devozione e liberazione in questa vita. Quindi, non dovremmo mai essere pigri, ma essere sempre alerta per raggiungere il nostro obiettivo di vita. La vita di questo santo è naturalmente dolce. On le sue vere azioni. Mangiare, camminare e le sue parole naturali sono dolci. La sua vita è beatitudine incarnata. Sai ha donato la beatitudine ai suoi devoshi come mezzo di ricordo. Ratanji di Gli ha dato un problema .78 Shri Sai Satcharita. A quei tempi la moneta era rupee. Anna e paise. Re 1 equals 16 Anna equals 64 paise. Capitolo Ziv machine translated by Google. Ratanji fu soddisfatto di questa spiegazione e la sua fede in Baba fu confermata e accresciuta. A tempo debito, fu benedetto con un figlio e la sua gioia non conobbe limiti. Si dice che abbia avuto in tutto una dozzina di numeri. Di suoi solo 4 sono sopravvissuti. Dakshina. Ora chiuderemo questo capitolo con alcuni punti su Dakshina. Ganpatrao Bodhas. Il famoso Attari. Dice nella sua autobiografia Marathi che, quando Baba lo insisteva spesso per Dakshina, vuoto davanti a lui il suo sacco di soldi. Il risultato di ciò fu, come dice il signor Bodhas, che in età avanzata non gli mancò mai il denaro. Poiché gli arrivava in abbondanza, in una nota a paio di pagine verso la fine di questo capitolo, si afferma che Baba disse a Rao Bahadur Hari Vinayak Sarthe, dopo la morte della sua prima moglie, di risposasi e che avrebbe avuto un figlio. Arbi Sarthe si è sposato una seconda volta. Le primi figli di questa moglie erano figli e lui quindi si sentiva molto abbattuto. Ma il terzo problema era un figlio. La parola di Baba si avverò e lui fu soddisfatto. È stato restituito immediatamente. Poi, dopo che la fama di Baba si diffuse in lungo e in largo, la gente cominciò ad accorrere in numero e Baba cominciò a
Chida loro dakshina. Negla shruti. Veda. Si dice che la puja degli di non e. Completa. Amino che non venga offita una moneta d'oro. Se una moneta. Era necessaria nel puja degli di. Perché non dovrebbe essere così onch puja di santi. In definitiva. Gli shastra stabilirono che. Quando uno va a vedere un Dio, un re, un santo o un guru. Non dovrebbe rimanere a mani vuote. Dovrebbe offrire qualcosa, preferibilmente denaro. A questo proposito, possiamo notare I precetti raccomandati dal Upanishad. La Brihadaranyaka. Upanishad dice che il signo Prajapati consiglio gli uomini e ai demoni. Con una lettera, da. Gli intendevano con questa lettera che avrebbero dovuto proteggere, Dhammavan. Sio l'autocontrollo. Gli uomini pensavano o capivano che dovevano proteggere, Dana, tu sio la carità. I demoni capirono che dovevano proteggere, Daya, 3. Sio compassione. Agli uomini si raccomandava la carità o il dono. Il maestro. Nella Taittiriya Upanishad. I sotterai sui allavia. Proteggere la carità e l'altre virtù. Riguardo alla carità. Dice. Date con fede. O. Onch senza di essa date con magnanimità. Sio liberalmente. Date con modestia. Timor reverenziale e sempaccia. Per insegnare ai devoci la lezione della carità e per rimuovere il loro attaccamento al denaro e quindi per purificare la loro mente. Baba estrasse loro dakshina ma c'era questa particolarità. Poiché Baba das che dava restituire 100 volt di più di quanto ha ricevuto. Si sono molti casi in cui questo è successo. Per citare un esempio, il seg. Casa sua e aveva speso di soldi per il suo ricevimento. Questo Mauli Sahib era un santo ben noto di Nanded e lavorava come facchino. Quando Ratanji decise di andare a Shirdi, questo Mauli Sahib si presentò a casa di Ratanji. Ratanji lo conosceva e lo amava. Quindi ha organizzato una piccola festa in suo onore. Das Ganu ha ricevuto da Ratanji la nota del spese di questo ricevimento. E tutti sono rimasti stupiti nel vedere che le spese ammontavano esattamente Rs. 3,140. Niente di più, niente di meno. Tutti vennero a sapere che Baba era onnisciente, che Sabine vivesse Shirdi. Sapeva cosa succedeva fuori, lontano da Shirdi. Infatti, conosceva il passato, il presente e il futuro e poteva identificarsi con chiunque. In questo caso particolare, come potrebbe conoscere l'accoglienza data a Mauli Sahib e l'importo speso. A meno che non possa identificarsi con lui ed essere tutt'uno con lui. E un fatto ben noto che Baba chiedeva sempre dakshina al person che andavano a trovarlo. Qualcuno potrebbe porre una domanda. Se Baba fosse un fakiro e perfettamente distaccato, perché dovrebbe chiedere dakshina e preoccuparsi del denaro? Considereremo ora la questione in modo ampio. C'erano onch significatia secondary di dakshina. In molti casi, in cui Baba non voleva alcuna somma pecuniaria. Per citare due esempi. 1. Baba Cheese. Rs. 15. Come dakshina del prof Gigi Narke. Che ha risposto che non aveva soldi. Poi Baba das. Lo so. Non è soldi ma sta leggendo Yoga Vasishtha. Dammi dakshina da quello. Der dakshina in questo caso significava trarre lezioni dal libro e alloggerle nel quo dove riside Baba. 2. Nel secondo caso,
Baba cheese ad una certa signora. La signora ra innanzitutto. Per molto tempo. Baba non pris nulla. Conservo fiammi ferri. Bruciati e se ne riempi le tasche. Non ha me chiesto nulla a nessuno. Che. Fos un devoto o meno. Se qualcuno gli metteva davanti un pesa o due. Egli. Acquistava olio o tabacco. Amava il tabacco. Perché fumava sempre una bidi. O una chilim. Una pipa di terracotta. Allora alcune person pensarono che non devono andare dai santi a mani. Vuot e quindi misero alcune manet di rame davanti a Baba. Se gli veniva messa davanti una pesa. La metteva in tasca. Se era una moneta da due pesa. N 1/4 1/2 ne 1/4 2 1/2 NKU 1/4 3 1/2 N. Ke tarkhad. Per dare rs. Che. Cum dacshina. La signora si senti addolorata. Perché non aveva nulla da dare. Poi. Suo marito le spiegò che Baba voleva. Che ai si nemici interiori. Lasciaria. Rabbia. Avarizia ek. Si arrendassero a lui. Shri Sai Satcharita 79 Capitolo, 1480. Machine translated by Google. La donna e la ricchezza sono I due principali ostacoli sulla via della nostra paramartha vita spiritual. E Baba aveva fornito a Shirdi due istituzioni. Vela Daya. Dakshina e Radhakrishna perche. Ogni volta che andavano da lui. Egli chiedeva loro dakshina e chiedeva loro di andare alla scuola. Casa di Radhakrishna. Se avessero superato bene quest due prove. Sio se avessero dimostrato di essere liberi dall'attaccamento per la donna e la ricchezza. Il loro progresso nella spiritualità sarebbe stato rapido e assicurato dalla grazia e dal benedizione di Baba. Era insegnare loro le lezioni della rinuncia e della purificazione. E da notare che però Baba raccolse molti soldi da dakshina. Distribuì l'intera somma lo stesso giorno e la mattina dopo diventò un povero fakiro come al solito. Quando Baba pris il suo Mahasamadhi. Onch dopo aver ricevuto migliaia di rupi come dakshina. Per circa 10 anni. Aveva solo poche rupi in suo possesso. Post scriptum il signor B.V. Dev di Thana. Mamladar in pensione e grande devoto di Baba. Ha scritto un articolo su questo argomento. Dakshina. Nella rivista Shri Sai Leela. Vol. 2. p. 6-26. In sue dice quanto segue. Proposioni variabili a vari person. Tutto l'armamentario dello Shirdi Sansthan è stato portato da vari ricci devotion su istanza e suggerimento di Radhakrishna. Baba era sempre arrabbiato e rimproverava coloro che portavano articoli costosi e ricci. Ha detto al seg. In breve. Lo scopo principale di Baba nel prender dakshina dai suoi devotion, Nanasaheb Chandorkar. Che tutta la sua proprietà consisteva in un coping. Braghetta. Un pezzo di stoffa smarrito. Un cafni e un timbrel. Barattolo di latta. E che tatler. Person lo disturbavano portando tutti questi articoli costosi e non necessari. Baba era d'accordo con questa spiegazione. Baba non ha chiesto nulla dakshina. Se alcuni davano dakshina senza che gli fosse chiesto. Egli a volte l'accettava e altre volte la rifiutava. Lo chiese solo ad alcuni devotion. Non lo ha mai richiesto a quei devotion che pensavano nella loro mente che Baba avrebbe dovuto chiederlo e poi avrebbero dovuto pagarlo. Se qualcuno glielo offriva contro la sua volontà,
Non lo toccava me e se lo tenvali. Gli chiedeva di poterlo via. Chiedeva piccolo o grandi somme de voce. Secondo il loro desiderio. Devozione e convenienza. Lo ha chiesto onch aldan e ai bambini. Non lo ha me chiesto a tutti. Ai ricci. Ne a tutti ai poveri. Baba non si è mai arrabbiato con coloro a sue ha chiesto dakshina e che non gliel'hanno data. Se qualche dakshina veniva invita. Tramite qualche amico. Che si dimenticava di consegnarla a Baba. Egli glielo ricordava e glielo faceva pagare. In alcune occasioni, Baba era solito restituire una somma dall'importo offerto come dakshina e chiedere al donatore di custodiarla o di tenerla nel suo santuario per il culto. Questa procedura ha portato enormi benefici al donatore o al devoto. Se qualcuno offriva più di quanto inizialmente intendeva dare, restituiva l'importo extra. Alcune volte chiedeva ad alcuni più dakshina di quanto originariamente intendevano dare e, se non avevano soldi, chiedeva loro di elemosine o prendere in prestito da altri. Ad alcuni ha richiesto dakshina 3 o 4 volte al giorno. Incanetvi e Sri Sai. La pace sia con tutti. Della somma raccolta come dakshina. Baba ha speso molto poco per il suo bene. Vela dia. Per aver acquistato cilim. Pipa perfume. E carburante per il suo guni. Fuoco sacro. E tutto il resto lo ha distribuito in beneficenza in il Signor Dev ha onch citato. Passaggi della Gita e del Upanishad e ha dimostrato che la carità, data in un luogo santo o ad un personaggio santo, contribuis al benessere di donatori. Cosa sa di più santo di Shirdi e della sua divinità presidente? Sai Baba. Sri Sai Satchharite 81 Capitolo 1482 machine translated by Google.